Buongiorno, buongiorno amici di Giulio, Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Ci sono un po' qualche problemi che i ragazzi mi stanno chiedendo e così io ho portato questo problema anche da voi. Colui che ha trovato già la soluzione per questo problema può scrivere lì per aiutare gli altri ragazzi. Allora, che cosa succede? Succede che ci sono alcuni ragazzi per rinnovare il loro permesso di soggiorno arrivano in questura. La questura dice che no, abbiamo bisogno della residenza. Il ragazzo va al comune, il comune ha detto che no, abbiamo bisogno del permesso di soggiorno. Il ragazzo torna in questura per dire no, il comune mi ha detto devo portare il permesso di soggiorno. La questura no, noi prima di fare il permesso di soggiorno abbiamo bisogno della residenza. Allora, questo qua chiediamo a voi, perché ci sono quelli che avevano fatto con la ricevuta della posta, va bene, ma ci sono alcune categorie dei permessi di soggiorno, non c'è bisogno, non c'è la ricevuta della posta, che cosa si può andare a presentare in comune? L'altro problema c'è anche perché ieri un nostro amico Mustafa mi ha chiamato per dire Giulio, vedi la difficoltà che io ho. Avevo modificato i miei dati anagrafici, ho fatto la richiesta del permesso di soggiorno, ho fatto tutto bene, ho ritirato il permesso di soggiorno, ora c'è il problema del codice fiscale. Sono andato prima eh, al comune per cercare a sistemare il discorso della residenza. Al comune dice che no, qua risulta che ci sono donc, gli stessi dati anagrafici per due persone, c'è un'altra persona che abita a Napoli e con te uguale, che cosa torna in questura o vai all'agenzia delle entrate, il ragazzo va all'agenzia delle entrate, l'agenzia delle entrate dice no, questi dati qua tu devi andare alla questura per fare il codice fiscale. Ma noi chiediamo, quando i ragazzi vanno in questura, la questura dice che no, noi non siamo l'agenzia delle entrate, noi scriviamo soltanto i dati delle persone, se il codice fiscale esce automaticamente noi non sappiamo niente. Ma i ragazzi vanno nell'agenzia delle entrate, l'agenzia delle entrate manda loro in questura, la questura manda in l'agenzia delle entrate. Che cosa devono fare i ragazzi? Per questo stiamo chiedendo a voi amici di scrivere per aiutare gli altri ragazzi. Se sapete che quelli che hanno avuto dei casi uguali per risolvere questa situazione, perché i ragazzi veramente Mustafa sta dicendo ma come io devo vivere ora? Il codice fiscale, il vecchio codice fiscale bloccato, il nuovo codice fiscale non devo fare, è uguale a qualcun altro che è a Napoli, cosa io devo fare? C'è rischio anche per il lavoro, vedi, non sa come deve fare. Domani credo che cercherà ancora di nuovo andare in questura per cercare di avere la soluzione, ma se l'hanno già detto che di andare all'agenzia delle entrate, l'agenzia delle entrate dice di andare in questura, come vedi questo gioco che si fa? Ora il ragazzo in mezzo non sa dove andare, come trovare la soluzione per il discorso del codice fiscale, come c'è l'omocodia, ma questa qua secondo me, io so che è l'agenzia delle entrate che poteva risolvere questa situazione, ma l'agenzia delle entrate manda in questura. La questura dice che no, noi non siamo agenzia delle entrate per fare il codice fiscale. Allora, i ragazzi, il ragazzo o gli altri ragazzi, dove devono andare? Chiediamo a voi di dare a noi la risposta.